Non sarebbe bello se il mese di dicembre fosse un mese rilassante invece che stressante? Dicembre è spesso vissuto come il mese più stressante dell'anno. Lavorativamente parlando, si pensa alla chiusura dell'anno e quindi è richiesto molto impegno. A questo si aggiunge l'ansia di organizzare tutto per le feste. Pensare ai regali per tutti e a cosa cucinare per i vari festeggiamenti è complicato. I negozi sono sempre affollati, gli impegni sociali aumentano. E noi, con tutta la stanchezza accumulata durante l'anno, vorremmo solo ritagliarci più tempo per ricaricare le pile. Ma perché viviamo il Natale in questo modo? Perché trasformiamo il momento più magico dell'anno in un pesante impegno? Se lo vogliamo, possiamo provare a rendere il nostro Natale più lento e raccolto, cercando di mettere amore e attenzione in quello che facciamo. L'importante è stare bene e vivere un'esperienza suggestiva, facendo scelte ragionate e sostenibili e prendendoci il giusto tempo per fare ogni cosa. Io sono Miriam e in questo video parlerò di che cos'è lo Slow Christmas e di 8 consigli per vivere un Natale slow. Che cos'è lo Slow Christmas? Lo Slow Christmas consiglia di ritrovare il piacere della lentezza, del cucinare per la famiglia e gli amici, per stare insieme e godere della compagnia reciproca, eliminando il più possibile lo stress. Soprattutto in questo periodo dell'anno è importante ritagliarsi anche alcuni momenti per stare con se stessi, coccolarsi e riempire le festività non di doveri e di cibo, bensì di ricordi, di tradizioni amate e rinnovate, di affetti, di progetti per l'anno nuovo e di speranze da coltivare. 8 consigli per un Natale slow. Preferire regali sostenibili e artigianali. Per vivere un Natale lento è necessario modificare il modo in cui facciamo acquisti, facendoci guidare da valori come la sostenibilità e l'artigianalità. È quindi importante mettere cura nella scelta dei regali, preferendo prodotti confezionati a mano rispetto a oggetti seriali e anonimi. Acquistare meno e scegliere doni personalizzati. Spesso tendiamo ad acquistare più cose per paura di non fare abbastanza oppure di non fare una bella figura. In realtà non dovremmo dimenticare il vero spirito del Natale e che sicuramente è meglio fare un solo dono, pensato e fatto con il cuore, piuttosto che più regali impersonali acquistati distrattamente. Scrivere biglietti di auguri personalizzati. Un altro consiglio slow è trovare un momento per scrivere un biglietto di auguri personalizzato, ancora meglio se scritto a mano su una carta piantabile o riciclata. Pensare a un messaggio da comunicare alla persona che riceverà il nostro dono è un modo per mostrare la nostra attenzione e renderà il nostro pensiero ancora più apprezzato. Decorare casa con decorazioni fai da te. Anche se è difficile resistere alla tentazione delle decorazioni natalizie, basta un po' di creatività per rendere caldo e magico l'ambiente domestico. Si possono creare decorazioni fatte a mano con elementi naturali o di riciclo, magari coinvolgendo tutta la famiglia. Oppure, se vogliamo comprare le classiche decorazioni natalizie come palline, lucine, cerchiamo di scegliere qualcosa che ci piacerà per lungo tempo, in modo da non dover comprare ogni anno nuovi addobbi. Evitare gli sprechi in cucina. È meglio evitare di preparare quantità enormi di cibi e pietanze, riducendo le quantità in cucina. In questo modo eviteremo gli sprechi, risparmieremo e ridurremo lo stress legato al cucinare troppe cose.
Per come la vedo io, il pranzo natalizio deve essere un piacere e non deve trasformarsi in una buffata senza fine che ci fa sentire appesantiti per giorni. Selezionare prodotti del territorio e di stagione. Sia per il pranzo natalizio che per eventuali regali enogastronomici è importante preferire prodotti locali e di stagione per rispettare i ritmi naturali e l'ambiente e per supportare le piccole economie e le realtà locali. Inoltre, ricordiamoci di cucinare con calma, godendoci i profumi degli ingredienti e riscoprendo gli antichi sapori delle ricette tradizionali. Respirare l'atmosfera natalizia. Ascoltare canzoni di Natale. Accendere qualche candela. Vedere film sul divano avvolti da una calda coperta. Camminare nelle strade illuminate. Ritagliarsi momenti lenti e rigeneranti è una vera priorità di questo periodo. Quando ero piccola guardavo sempre i film Mamma ho perso l'aereo e guardarli adesso, dopo anni di distanza, risveglia in me bei ricordi e mi fa tornare un po' bambina. Trascorrere tempo con le persone care. Ultimo consiglio, ma forse il più significativo, è trascorrere del tempo con le persone per noi importanti. Il periodo natalizio è un'occasione per stare insieme e per condividere momenti, quindi cerchiamo di essere presenti e di limitare l'utilizzo dello smartphone. Spero che questi 8 consigli vi potranno essere utili per vivere un Natale più lento e rilassato. Se ci fermiamo a riflettere su cosa significa per noi il Natale e lo viviamo secondo i nostri ritmi, riscopriremo il piacere di questo magico periodo. Un Natale senza stress è un Natale in cui mettiamo al primo posto l'autentico spirito di questa festa e quello che è importante per noi, tenendo sotto controllo ciò che ci stressa. Chiediamoci di cosa abbiamo bisogno quest'anno e come vogliamo trascorrere queste feste. Ogni Natale è unico e non è detto che debba per forza essere in un determinato modo solo perché è sempre stato fatto così in passato. Secondo me vale la pena mantenere delle vecchie tradizioni se ancora ci fanno piacere e possiamo sempre introdurne di nuove più adatte al momento e alla situazione. Voi come vivete il Natale? Riuscite a tenere sotto controllo lo stress e a godervi il momento? Aspetto come sempre di leggere le vostre interessanti risposte nei commenti e vi ringrazio per aver guardato il video fino alla fine. Ricordatevi di mettere un mi piace al video se vi è piaciuto e di iscrivervi al canale se vi interessa approfondire come avere uno stile di vita più slow. Ne approfitto per farvi i miei migliori auguri di buon Natale e di buone feste. Vi auguro di passare tanti momenti sereni e lenti insieme alle persone che amate. Se vorrete, noi ci rivedremo sempre qui la prossima settimana con un nuovo video su slow living, minimalismo e crescita personale. Ciao a tutti e ricordatevi, let it slow.